Oggi recensirò per voi Robin Hood, Principe dei Ladri. Il regista si chiama proprio come l'attore, Kevin Costner. Kevin, un mondo perfetto. Eh sì, la sua migliore interpretazione. Ma anche qui, anzi, è l'apice di Kevin. Ci sono film che non sono grandi film, ma con quietezza strabiliante, quando ti senti gagliardo, troppo adulto, forse dissipato nel nero dei disillusi, come tutti, riaffiorano dolcissimamente e allevia la durezza. Coriaceo, mi stavo inamidando a tal album. Me, di ricordi fotografici, perso in una contemplazione del tutto vivermi, ma non succhiarla davvero, vita che mi baci e mi avvolgi, anche tanto smantelli la bellezza delle mie tante adolescenze, rinate, sommerse, rispuntate, sbeccate, o qui a me spiccato ancora. Falco che naviga, impetuoso fra nuvole d'un creaturale cratere, magma che odo profondo, squittisce, si sfama, s'assesta, tempestoso si infligge altri castighi contro i buonismi falsi, del mio nascondere chi sono, dunque sbattertelo in faccia è acuto raschiare le montagne in me soggiaciute. Di come tacqui e ammutinato fui sfiancato, forse solo mia troppa franchezza. Si sa, la sincerità non paga e chi è generoso sconta lo scontro con una realtà tosta, testardissima, cocciuta, ma proprio di coccio, cazzo. La scacciai, la rinnegai, mi negarono e appunto annerirono. Ma qui son vegetale, domani un Twin Peaks nei labirinti del groviglio mentale, spasimante a candido, ribelle accanito, veggenza e alterità oltre, altare e ateo, in un'altra era. Così sia o chi siamo, nelle esistenziali foreste, a uccidere ogni megera, a leggerci fra una roccia di sobria ed enigmatica fluorescenza, pesci in un acquario o turbinare in dissoluzione oceanica. Acroci, lo scroscio, degli eletti, profeti biblici, vanno messia, e fra tal autunnal a riflettere, costella Madonna di beltà odorosa, come ti chiami ora? Lady Marian? E stasera la luna sarà più vera, pura come il vetro di maree veneziane. Spoglia il tuo animale e liberati in fluide vacuità pregne di valor virile. Ergimi nel crepuscolo di tutti i solstizi, allevia la mia solitudine, sii chiara e oscuriamo il finto clero. Oh, acclara la mia pecora nera fuori dal coro e aggregati nella pastorizia del mio grezzo gregge, via dal violento branco, io dinastico dallo sporco mondo con le sue usanze, tal volgare transumanza, ammansiscimi e allineami a tua caldissima lana, liana, luana. Lulla. So scimmia, uomo evoluto, e poi poeta estinto, stronzo e liscio, grosso e belloccio, domani un arciere, il principe dei ladri, il sangue blu. Chi è Robin di Locksley, figlio della nobiltà di Londra, combatte le crociate per onorare Riccardo, cuor di leone? A Gerusalemme viene catturato dai Mori, lo torturano assieme ad Azim, un prigioniero di colore. Robin gli salva la vita e da allora si giurano promessa eterna. Assieme scappano e Robin si imbarca per riabbracciare la sua patria. Scusate per la pausa, stavo pensando che Robin è eroe e non Batman. Robin è principe, non cavaliere oscuro. Azim è obbligato a seguirlo, secondo la sua religione, infatti, chi salva la vita a un uomo deve diventare lo schiavo, tra virgolette, appunto del suo eroe, finché debito non sarà ripagato. Robin, dopo anni di duro soffrire in terra straniera, ritoccar la polvere di quella spiaggia agognata, come Cristoforo Colombo dinanzi alla vastità di quelle rive ancora vive, urla di piacere sconfinato, si commuove perché è sopravvissuto.
Ma la gioia dura poco. Nel frattempo, suo padre è stato ucciso da uomini bendati, capitanati dal minaccioso sceriffo di Nottingham, l'Alan Rickman più duro a morire, die hard, bastardo. Il villano Valair, cattivo colingano, si è insediato in posto di comando, usurpatore maledetto del nostro splendido regno. Doveva essere un trionfante ritorno, mia Robin. Invece hanno accecato anche il tuo umile servitore Duncan. Tuo padre hanno vigliaccamente assassinato e la tua magione è stata bruciata. Sei stato trucidato nel cuore. Hai perso tutto. Chi crederà ora al tuo onore e alla tua dinastia, al tuo sogno da principe? Con gli occhi distrutti dal pianto, Robin guarda il vuoto e viene illuminato come per miracolo. Da allora si trasforma in un lupo. Hai servito l'Inghilterra, hai prestato fede ai valori dell'amicizia e dell'amore e ti hanno ripagato con questa porcata devastante. Solo chi è stato ucciso nell'anima può non avere più paura di nulla. Può. E Robin diventa Hood, difensore degli oppressi, dei deboli, dei sottomessi, degli umiliati e dei vinti, il principe del sole e del vento, a sconfiggere e ribaltare il traditore tempo. Fulmine e tempesta, forza e potenza. Li raccoglie uno dopo l'altro come Cristo, come San Francesco, come Che Guevara. E vanno tutti a vivere nella foresta. Lo sceriffo diede ordine di ammazzare i vecchi, pochi sono scappati al massacro, e gli uomini dello sceriffo hanno arso le case della povera gente, stuprando le loro donne, uccidendo a sangue freddo perfino i bambini. Solo un pazzo, un sognatore senza più regole, un anarchico furioso può compiere la missione, solo un salvatore. Perché rinascerà lui e chiunque sia stato brutalmente morto dentro, tra virgolette. Un suicidio annunciato? No, una vendetta scagliata con acutezza, una strategia infallibile. Nella minuziosa cura d'ogni dettaglio, programmata in ogni particolare, sino al finale. Eh sì, il malvagio bugiardo viene smascherato. E ora, amore sia, benedetto dall'intoccabile Sean Connery. Quindi, mio fratello, Christian Slater. Cristiano, che mi aveva sempre reputato un viziato capriccioso e bimbetto, capì tutto e mi resse il gioco. Si va avanti, buffone, e quando ti vedrò crepar fra le sbarre dell'inferno, allora riderai ancora. Al che mio fratello grida: Ammazza quel porco, Robin, fai giustizia. E io rispondo: Io sono il principe, lui no, lui è già morto dalla nascita ed è per questo che io sono il principe. Io sono il principe e non si discute. Chiara l'antifona? Io sono il principe. E quindi esigo la canzone romantica, come io sono, appunto. E tu a capo. Non ho mai tollerato i capi. E le cape di cazzo. E adesso, fratelli della congrega, ci spariamo Bryan Adams. Ma come, tu Stefano ascolti Bryan Adams? Io l'ho sempre ascoltato. Sei tu che non hai voluto ascoltarmi. Tu non hai voluto ascoltarmi. E adesso ti becchi Bryan Adams. Sì. Il miglior Bryan Adams di tutti i tempi. Ce la vogliamo dire? Diciamocela. Dai, dai. Vai, Bryan. Vai, vai, vai. Ma non parte?
Che musica melodiosa, melodia. Qui sale Brian, qui sale Brian! Alziamo il volume, dai! Che musica melodiosa! Che musica melodiosa! Davvero stupenda! And tell me what I'm trying for. I can't help it. Nothing I want more. I would fight for you. I'd lie for you. Would die for you. I'd die for you. For you. Io lo faccio per te, cazzo.